Che schifosi! Sì davvero che brutta roba da vedere Ma finca! Quante gambe ci si vuole? AAAAAH! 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 Che caccata mia! AAAAAH! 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 Mi sono aperto come una sardina! PORCA TROIA! AAAAAH! Mi sono sentito un po' schiacciato! Qui ce non dice niente! AAAAAH! Mi sono impuntato dal piede così finca poi se va rincalcata! Un po' di neve! AAAAAH! No porfalo! AAAAAH! AAAAAH! Su diamo il punto! E no me lo vedi Silvia! Ma vai, sopra Sancio Lo faccio sarti io Ti metti sotto, noi ci mettiamo sopra